Voi siete i figli in grandi attori, che agli italiani li ha dato il cuore. Tra uno schiaffo e una magnata, eh, garantita era la risata. Pura adesso non me sbaglio, lo ricordiamo con orgoglio. La cosa bella che lo distingueva è che era buono così com'era. Genuino al punto giusto, con qualche parolaccia, sì, ma mai con disgusto. Bomboletto nostro, cagliardo e tosto, sarà nato via troppo presto per consolidare il successo. Ma per fortuna che c'è state voi, che siete i figli suoi e che non lo fate dimentica mai.